È vero, sorella, è vero! La serenata non poteva essere più magnifica! Sorella, questo è un cavalier molto ricco! Lo conosce la nostro padre? È molto, mio amico! E dove è andato, se è lecito a saperlo? A Padova, per visitare un inferno! Signore, si tratta dell'onor vostro, si tratta dell'onor mio! Ho ritrovato a caso questo sonetto e lo trovo a essere a me diretto! Chi è lei che ci conosce e non è da noi conosciuto? Sono un adoratore del vostro merito, miei connessi! Del mio! Io non sono un cavalier né titolato, Nel ricchezza è fesare averne vanto! Ma non mi avete detto che era ammogliato? Credevo avesse moglie e invece è libero ancora! Andiamo, concludiamo! Lo vuoi come marito? Se me lo date, lo prenderò!